L'inno di Mameli cantato dai bambini e poi il video della devastante tempesta che ha colpito il Veneto, la montagna bellunese, in particolare la notte dello scorso 29 ottobre, scandiscono l'inizio della cerimonia al Teatro Comunale di Belluno, un momento di riflessione con il Capo dello Stato di quanto distruttivi possano essere gli effetti dei cambiamenti climatici, anche questi come 55 anni fa per la tragedia del Vajont, riconducibili alla responsabilità umana, ed è un messaggio forte quello del Presidente Mattarella. Limitarsi a evocare la straordinarietà di fatti che si affacciano con prepotenza per giustificare noncuranza verso una visione e progetti di più lungo periodo è un esercizio incauto da sprovveduti. Ed è proprio dedicata alle misure e alle iniziative da prendere per contrastare i cambiamenti climatici che il Presidente della Repubblica dedica buona parte del suo intervento davanti ad una platea che ha visto parlamentari veneti, giunta e consiglio regionale e tanti sindaci da tutta la regione. Siamo sull'orlo di una crisi climatica globale, per scongiurare la quale occorrono misure concordate a livello globale. Ed il Capo dello Stato non ha mancato di ringraziare, rimarcandolo più volte, il grande lavoro dei soccorritori, una folta rappresentanza presente in teatro. E io ringrazio tutti con molto calore per quanto hanno fatto in quei giorni. Parole accolte con entusiasmo dai primi cittadini. L'impegno anche a continuare invece in un solco diverso da quello dello sfruttamento del territorio di una volta, e lo sfruttamento irresponsabile, credo che sia stato assolutamente importante. E altrettanto importante è stata la vicinanza del Capo dello Stato a tutti noi sindaci e a tutti i volontari che hanno lavorato in questo periodo. Credo che la vicinanza dello Stato sia essenziale, pertanto un abbraccio al Presidente, che è stato anche bravissimo col suo modo di fare molto moderato, ha messo però le parole giuste al posto giusto. La cerimonia si è conclusa con l'allegria contagiosa dei ragazzi di Belluno Alza la Voce e la loro canzone scritta per raccogliere fondi da destinare alle popolazioni colpite dall'alluvione.